M'ho faccia alla finestra e vedo il mare. Vanno le stelle, tremolano l'onde. Vedo stelle passare, onde passare. Un guizzo chiama, un palpita risponde. Ecco, sospira l'acqua, alita il vento. Sul mare è apparso un bel ponte d'argento. Ponte gettato sui leghi sereni. Per chi dunque sei fatto? E dove meni? Per chiama, un palpita risponde. . Grazie a tutti.